«Vai Fra! Dai! Dai Fra! Dai!» « Dai, dai Fra! Dai!» «Dai Fra! Dai!» Dai Fra! Sulla guardia! Bravo Fra! Dai! Dai! Bravo con quegli occhi! Sof! Oh! Ancora! Dai Fra! Ancora! Ancora Fra! Dai! Dai Fra! Dai Fra! Dai Fra! Dai! Vai Fra! Dai! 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 Dai Fra! Dai Fra! Dai! Così Fra! C'è giù la guardia! Picchialo! Dai Fra! Forza! Gino! Dai Fra! Dai! Vai! Dai! Dovda! Enrico! Forza Ehren! 뭉can Jaia! Iro! Betes de with us! Penis! C giornada! Allí! A Penguru! Grazie.